Prosegue il nostro viaggio nel mondo dei motori. Quest'oggi il mio benvenuto parte dal gruppo Logica. Io sono a Biella, sono in casa FCA e ho il piacere di conoscere Andrea Bettinelli che fa gli onori di casa. Ciao. Ciao Sonia, benvenuto, è un piacere conoscere anche da parte mia. Bene, ricordiamo subito l'indirizzo di questa sede. Allora, ci troviamo in via della Repubblica 60, siamo nel centro cittadino. Approfitto anche per i telespettatori per ricordare la nostra sede assistenziale che si trova in via Matteotti 129 a Gaglianico. Bene, come dicevo è la sede comunque del gruppo anche FCA, quindi tutte le proposte di tutte le gamme in pronta consegna. Assolutamente sì, da noi da Gruppo Logica potete vedere tutta la gamma Fiat e anche provare su strada le vetture, quindi venite a trovarci e ci sono molte novità. Per esempio apriamo oggi con la 500L, vettura sicuramente spaziosa, adatta alla famiglia e anche al pubblico femminile. Pensate, con la promozione di FCA potete avere questa vettura con anticipo zero a soli 206 euro mensili. Ma le proposte non finiscono qui naturalmente. No, parliamo anche di Jeep, per esempio Jeep Renegade, una delle vetture più apprezzate in questo momento dal mercato. Anche in questo caso pensate, la promozione che mette a disposizione FCA è il tasso zero con anticipo zero, rate a partire da 249 euro mensili con valore futuro garantito. Venite a scoprire appunto le novità da noi. Bene, proposte veramente appetibili, ma il gruppo Logica è sinonimo di idee in movimento e infatti c'è un nuovo marchio in casa. Qual è? Esatto, dal mese scorso, come è già stato presentato dal nostro direttore commerciale Franco Soardo, abbiamo il piacere di avere anche in esposizione tutta la gamma Opel, quindi venite a trovarci, potete vedere tutta la gamma Opel e provarla su strada. In particolare vi voglio parlare della Opel Corsa, la nuova nata in casa Opel, la versione 1200 GSI Line, quindi sicuramente la vettura più sportiva e più accessoriata, con cambio automatico. Può essere vostra con l'esclusiva formula sempre nuova, ideata dal gruppo Intergea a partire da 250 euro mensili. Pensate, formula che avete imparato a conoscere e che vi permette di avere la vostra nuova vettura con un costo di guida, quindi vettura, manutenzione, estensione di garanzia, gomme invernali, quindi acquistate la vostra vettura a zero pensieri. Bene, prezzi facili, comodi pagamenti, finanziamenti super agevolati, tutto questo e molto di più del gruppo Logica, ma non dimentichiamo anche il vasto assortimento di vetture alternative al nuovo. Esatto, adesso vi faccio vedere una carrellata di vetture che abbiamo selezionato per voi. Da Logica non solo proposte sul nuovo ma anche chilometri zero. Nello specifico vi presento questa Jeep Cherokee 2140 cavalli 4x4, pensate chilometri zero introvabile sul mercato a un prezzo davvero eccezionale, 21.900 euro. Vi ricordo anche in questo caso la nostra formula sempre nuova, quindi questa vettura potrà essere vostra a un costo di guida di 379 euro mensili. Proseguiamo con Panda 4x4 900 Twin Air nella versione Cross, quindi la versione full optional con cerchi in lega da 15, climatizzatore automatico. Pensate, la nostra proposta 14.900 euro. Venite a scoprirla perché ne abbiamo di diversi colori, quindi troveremo sicuramente la vettura che fa per voi. Da Logica potete trovare anche un vasto assortimento per quanto riguarda l'usato. Ricordo anche a tutti i telespettatori, perché molti di voi lo state facendo, dite di aver visto la trasmissione perché questo vi darà l'opportunità di avere 2 anni di garanzia anche sull'usato, quindi garanzia pari al nuovo anche per quanto riguarda l'usato. Cominciamo con questo splendido Stelvio nella versione 2.2 210 cavalli, veramente la versione full optional, splendido colore blu misano, la nostra richiesta 42.900 euro. Proseguiamo ora con le aziendali, nello specifico vi presento Volkswagen Golf nella versione 1000 TSI 115 cavalli, poco più di 10.000 km, la nostra richiesta 15.900 euro. Ne abbiamo in casa di diversi modelli e di diversi colori. Proseguiamo sempre con le aziendali, parliamo di Giulietta nella versione 1600 120 cavalli, la nostra richiesta da 14.500 euro, anche in questo caso abbiamo un vasto assortimento con diversi colori. Proseguiamo con Peugeot 2008 nella versione Allure, quindi la versione anche in questo caso più accessoriata, con pochissimi chilometri, la nostra richiesta 10.900 euro. È appena arrivata in salone, splendido Range Rover Evoque 2.2 cambio automatico, la versione più accessoriata, anche in questo caso pensate a percorso solamente 5.000 km, la nostra richiesta 39.900 euro. Concludiamo con Hyundai iX35 1700 diesel, la nostra richiesta 9.900 euro, vettura che ha percorso pochissimi chilometri, venite a scoprirla.
Beh, come abbiamo visto c'è un'ampia scelta veramente di prodotto usato, per ovvie ragioni di tempo non vi possiamo far vedere tutto, ma se non avete visto l'auto dei vostri desideri, il gruppo Logica saprà trovarvela sicuramente. Vi ricordo l'indirizzo, via della Repubblica 60, ma ricordiamo anche la sede assistenziale. Certo, Gaglianico, via Matteotti 129. Tutto questo e molto di più dal gruppo Logica. Io ringrazio Andrea Bettinelli, preziosa guida. Ricordiamo tutta la gamma dell'FCA in pronta consegna, ma anche il marchio Opel naturalmente. Assolutamente sì, venite a trovarci, ricordo che potete provare tutte le vetture. Bene, grazie Andrea, prezioso come sempre, ringrazio voi per l'ascolto e come sempre linea alla regia.